La forza G, non lo so Questa è messa di vita così Sono 1060 km l'aria 1063 Sei gay, sei gay Tu Sì, ma quanto vecchie l'ho fatto Merio che odio Hunter Il Panther, lo odio Hunter, Hunter Eh sì, ma stanotte devo metterlo a scaricare Un bel po' di giochi Che bello litigare con quelli del tempo Oh culo un po' Eh vabbè ci vuole fare E' un po' di La forza G, si vede proprio la differenza Quanto ho finalmente capito come si sono il Meg Non ci credo Perché? Questo è il fatto che va a sentire qui Viene Viene